Accenno sinistro, accenno sinistro, accenno sinistro lungo, accenno destro, alla pianta accenno destro, 50 alle foglie, destra 6 giusta, taglia breve, accenno sinistro, al palo sinistra 5, in alfettucciato, destra 4 più, taglia, all'albero destra 4 meno, per sinistra 5 meno meno, sinistra 4 meno meno, veloce, per destra 4 più, 50, sinistra 4 meno, scivola casino, accenno destro, subivio, accenno destro, 100, destra 6, 200, ricorda sinistra 5 diventa 4 meno alle fettucce, 200, accenno destro lungo, 50, destra 5, 50, tornante destro, per sinistra 6 lungo, sinistra 5, 30, alfettucciato, tornante sinistro no, accenno destro diventa 4 più, 100, tornante destro, per sinistra 4, sinistra 4 più al palo, attenzione, accenno sinistro diventa 4, per destra 4 meno meno, destra 4 meno meno, accenno sinistro, accenno destro, 30, sinistra 4 meno meno, veloce, 20, infila la prima, tornante sinistro stretto, 100, destra 6, 30, sinistra 4 meno meno, veloce, 50, tornante destro stretto, 100, tornante sinistro vai, 50, al vuoto, accenno destro, alla casa, destra 4 meno, 50, sinistra 4 meno meno, tira, 50, sinistra 4 meno meno, accenno destro, 30, agli alberi, tornante destro, accenno sinistro, in destra 4 meno meno, accenno sinistro, destra 4 meno, per accenno sinistro, esce la marcia, al vuoto, andiamo all'inversione, sinistra 4 meno, sinistra 3 più al muro, per inversione destra, sinistra 4 meno, per destra 4 meno, alle piante, accenno sinistro, in al palo, destra 4 meno, 80, sinistra 4, 50, al vuoto, sinistra 4 meno meno, veloce, breve, per sinistra 4 meno, vai, 100, al vuoto, sinistra 4 meno, gira, 4 meno gira, accenno sinistro lungo, in accenno destro, diventa 4 meno meno, veloce, accenno sinistro, al palo diventa 4, per accenno destro, vai, 300 pieno, dopo le case alla fine ringhiera, sinistra 4 meno meno meno, 4 meno meno, 100, in destra 4 meno, apre, accenno sinistro, destra 4, subito, subito, sinistra 4 meno, gira, apre, per destra 4, 100, al vuoto, sinistra 4 meno, gira, 4 meno, gira, destra 4, cazzo, 50, destra 4 più, 100, destra 5 meno, in sinistra 6 meno, 5 meno, sinistra 6 meno, per accenno sinistro, sinistra 5 più, per accenno sinistro, 50, dopo il paletto, destra 5 meno meno, taglia, 100, al piri, destra 4 meno meno, veloce, e tornante sinistro, 200, destra 5 meno meno, 100, sinistra 4 meno, subito, subito, tornante destro, 50, tornante sinistro, accenno destro, 100, vivio in sinistra 5, destra 4 meno, in sinistra 4 meno, accenno destro, in sinistra, 50, al vuoto, destra 4 meno, gira, 50, accenno destro, subito, in accenno sinistro, lungo, accenno destro, 100, al rail, accenno destro, diventa 6 allo specchio, 40, alle case, destra 4 meno meno, in sinistra 4 meno meno, no, 100, accenno destro allo specchio, 100, al rail, accenno sinistro, giusto, 50, al piri, sinistra 4 meno, 80, tornante destro, accenno sinistro, accenno sinistro, 100, al piri, accenno destro, subito, tornante sinistro, veloce, 50, sinistra 4 meno, 20, tornante destro, accenno destro, accenno sinistro, per destra 4 meno, 80, tornante sinistro, vai, accenno destro, in sinistra 4 meno, accenno sinistro, 100, destra 4 più, in accenno sinistro, 80, alla ringhiera, destra 4 meno, no, giusta, vai, 300, accenno destro, giusto, che è laggiù, 200, i cartelli, accenno sinistro, 20, tornante destro, 100, tornante sinistro, veloce, 300, accenno sinistro, 300, accenno sinistro, po', 23, tornante, Grazie a tutti.